Giuseppe Caputo! Partite! La gruppo è Shamar Love che si porta subito in vantaggio, senza colpo ferire con le altre che la rispettano immediatamente. Al suo interno avanza gradualmente Dream Can True su Shears and Kitten, Alice's Song, Optical, Summer Fall, Jazz No. 1 che chiude il drappello. Shamar Love a scandire, al suo fianco si è portata gradualmente Dream Can True che lascia il terzo posto per le vie larghe Optical che ha scavalcato Shears and Kitten che è quinta, avendo al suo interno Alice's Song e poi la grigia Summer Fall a chiudere il gruppetto, c'è sempre Jazz No. 1. Cavalli che sono sulla curva, tutti dietro a Shamar Love che ha potuto gestire, Dream Can True infatti si limita ad accompagnarne le mosse di dentro Alice's Song che ruba qualche metro in terza corsia Optical, tra le due Shears and Kitten, la favorita che ha in scia Summer Fall e sempre Jazz No. 1 all'interno. Si completa la piegata, si entra in retta per i 600 metri finali, Shamar Love da leader su Dream Can True, si avvicina la favorita Shears and Kitten che anticipa Optical ed è seguita da Summer Fall, all'interno c'è sempre Alice's Song e anche Jazz No. 1 che rimane a contatto. Passato paletto di 400, allunga Shamar Love su Dream Can True, Shears and Kitten che si fa sotto, Summer Fall e Optical ed allargo, di dentro Alice's Song, poi Jazz No. 1, l'attacco all'ultimo farlo di Shears and Kitten che va su Shamar Love, in terza corsia interviene invece Summer Fall, Summer Fall che scatta sulle contendenti al suo interno, nell'ultimo tratto Summer Fall su Shears and Kitten, Summer Fall che batte Shears and Kitten al terzo all'interno Shamar Love. E dopo la zampata di Mirko De Muro segue quella di Dario Vargio, i due leading jockey, e colpisce la grigia Summer Fall al quarto della carriera per la scuderia Cocktail ai Colori, il signor Grizzetti al training.